le vele che schioccano e frustano al vento che gonfia di vane sequele, le vele che tessan e tesson lamento volubil dell'onda che ammorza nell'onda volubile smorza nell'ultimo schianto crudele, le vele. Fabbricare. Preferisco il rumore del mare, che dice fabbricare, fare, disfare. Fare e disfare, è tutto un lavorare. Ecco quello che so fare. Io vidi dal ponte della nave i colli di Spagna svanire nel verde, dentro il crepuscolo d'oro, la bruna terra celando come una melodia d'ignota scena, fanciulla sola come una melodia blu sulla riva dei colli, ancora tremare una viola. Illanguidiva la sera celeste sul mare, pure i dorati silenzi ad ora dell'ale varcaron lentamente in un azzurreggiare, lontani tinti dei vari colori, dai più lontani silenzi nella celeste sera varcaron gli uccelli d'oro, la nave già cieca varcando battendo la tenebra coi nostri naufraghi cuori, battendo la tenebra, l'ale celeste sul mare. Ma un giorno salirono sopra la nave le gravi matrone di Spagna, dagli occhi torbidi e angelici, dai segni gravidi di vertigine, quando in una baia profonda di un'isola equatoriale, in una baia tranquilla e profonda, assai più del cielo notturno, noi vedemmo sorgere nella luce incantata una bianca città addormentata ai piedi dei picchi altissimi dei vulcani spenti, nel soffio torbido dell'equatore, finché dopo molte grida e molte ombre di un paese ignoto, dopo molto cigolio di catene e molto acceso fervore, noi lasciammo la città equatoriale verso l'inquieto mare notturno. La sera fumosa d'estate dall'alta invetriata mesce chiarori nell'ombra e mi lascia nel cuore un suggello ardente. Ma chi ha? Sul terrazzo, sul fiume, si accende una lampada. Chi ha? Alla Madonnina del ponte, chi è? Chi è che ha acceso la lampada? C'è nella stanza un odor di putredine. C'è nella stanza una piaga rossa languente. Le stelle sono bottoni di madreperla e la sera si veste di velluto e tremola la sera fatua e fatua la sera e tremola, ma c'è nel cuore della sera, c'è sempre una piaga rossa languente.